quel brush da dove non ne fa nessun senso dobbiamo proteggere i senitori di più rischio oh, non mi giude di staccine a fare guardia il nemico ha individuato il senitori di più rischio non mi giude di più rischio non mi giude di più rischio rimangono 10 secondi retta 10 secondi il ostinato in posizione il drone nemico ha individuato il contenitore oh Matteo mettiti qua dove sei Matteo vieni qua dove sono io vieni qua dove sono io vieni qua dove sono io vieni ti vanez vieni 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 ora qua vedo lì come se il figlio è spinato e si arriva dal bus non mi giocava via con cavallera eh, se arriva dai sky te si cucciano e ti vede il dispositivo ok il dispositivo ok il dispositivo è disponibile Grazie. Ma Dio cazzo? Ma Dio cazzo? Come sento vedermi? Come sento vedermi? Sono tavevo, mi chiamava, bacca. E' una roba... Mi schieno i miei, Dio cazzo, bacca roba, Dio cazzo. Eeeeeeeh, regà. Chico Magico, un fenomeno regà. Un fenomeno, percudio neanche... 41, 0, 3, percudio non l'hai neanche visto, ho già sparato. No, vabbè, dai, sto gioco fa troppo schifo, porca madonna. Io non capisco perché si continua a giocare, mi fa vomitare sto gioco. No, tutta sta casualità mi fa veramente schifo, porca Dio. La gioca c'è, perchè... Tutti i costes, tutti i gocopati, ok? Sono arrivato lì, me ne sono trovati tutti e tre girati di spalle, e dico... Pa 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 pa! Ma scusate, ma chi l'ha ammazzato l'ultimo? Chi l'ha ammazzato l'ultimo? Io. No. L'Uccisione mi dice, tre O'Rice, una Zigobah, e il quinto com'è morto. Sono ammazzati loro. Ah, adesso? Chico Magico lì ha ammazzato uno di... Un Chico Magico. Chico Magico non l'ho mai visto, Dio. Chico Magico. Ma scusate... Trovate la posizione del contenitore di biorishio. Oh mio dio porco Cavaila è troppo forte Cioè più che altro se la sai usare E ha una velocità di movimento Che Per me lei e Asher sono troppo E anche Ibana sono troppo cattivi E si muovono veramente velocemente No cazzo No Ero riuscito anche a farcela più che altro Però forse l'ho trovato Sì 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 5 secondi Eh è confuso non ti fai niente Non ti fai niente perché se cazzo è in mute Non ti fai niente Non ti fai niente Ah è ruttato Ho trovato la telecamera al lato Eh sì Ti ho visto che non funziona Prova qua vane Prova qua Versagli individuati Piano terra Carica grappolo pronta Usa un drone Libero Ti vediamo dall'altra parte Facciamo fischiere No è qua è qua Ah la cosa ma beccava vanez Occhio Grande vanez Grande vanez Medianimal giusto Tratti ma da assistenza Alla fine Ho sparato tutto il caricatore Dosso Grande Come cazzo fa con un morto Può essere primo quello lì Dio Fox Dennis Ah forse per cui c'è tre assistenze C'è un triplo Coglione Più che altro Toto è l'870 dei jugger o dei bandit Eh di casa c'è va Beh è anche Castor Toto e pulse piuttosto vanez Scusami Piuttosto Toto e pulse Che cazzo fusi e galvisore Devi sciocchi prima che veni dentro Fa presto Fa presto Castor Castor forse è il più inutile È il più inutile da gioco Dobbiamo proteggere il contenitore di biorischio Difendere la tasta Vado a bloccare un po' di botole Poi barricade e poi muri Eh si esce il tempo a mettere quella fuori Ma barco dio regà MA DAI BARCO DIO Ma come ti ha steso Un errore o No ma sparata in testa così Senza senso L'ho ammazzato Sì sì vado io Vado io Volentieri Quanto è una piffa ritardato di merda Faffanculo Ricardato che merda Siamo a 5 secondi Non il nemico ha indivizzato il contenitore di biorischio Il nemico ha indivizzato il contenitore di biorischio Faffico che cazzo Dispositivo attivato Capito trappolo appiazzato Ma qua ci fottono alla grande Eh sì Il batterio dovevi spaffare Non può ricordare Non so bella sta mimetica porco dio la mia? il nemico ti scoprirà se rimani in questa zona oh barco dio mamma mia che che scarso dio mamma mia lo pensavo lì a fianco perchè gli ho buttato il c4 e mi ha dato 10 assistenza ma è solo lui si è l'edio no un altro merda sei in una zona controllata dal nemico lasciala subito ultimo nemico rimasto madonna mia il suo fusile comunque assi va schifo animalesco proprio a sinistra ce l'hai eh è qua guarda questo figlio regale eccolo oddio che paura ho ma vaffanculo che è sto scudo de merda ahahah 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 ha appolato la testa ahahah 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 succhiato me lo porco dio ho finito le morti anche con il pompa l'auto è 70 sì questo è il più potente di tutti il suo è quello dei spagnoli